Tu capisci com'è la strada? Quello di qua è di qua La strada è la strada. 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 la strada è la strada è la strada. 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 la strada è la strada è la strada. la strada è la strada è la strada è la strada. la strada è la strada è la strada è la strada. la strada è la strada è la strada. Grazie.